Per me il Brenta è un luogo, fin da quando sono piccolo, da prima con i miei genitori e dopo quando sono stato un po' più grande da solo con i miei amici, è un luogo, sempre stato un luogo di ritrovo, un luogo soprattutto per festeggiare, molto spesso abbiamo usato, che siano state soprattutto anche con i miei genitori che hanno organizzato da quando ero piccolo con l'asilo anche delle feste a Ferragosto durante le festività, è stato sempre un luogo di ritrovo, un luogo di festeggiamenti, un luogo per stare in compagnia degli amici e divertirsi per me, in tranquillità soprattutto in mezzo alla natura che spesso in centro città ce n'è gran poca e fa sempre bene stare in mezzo alla natura in tranquillità, diciamo. Beh, sicuramente come abbiamo fatto oggi col progetto Life Brenta, per me è utile da quando vivo il Brenta, io da sempre i rifiuti o comunque la sporcizia nel Brenta non è mai mancata, forse perché è un luogo non controllato e quindi la gente si sente libera di lasciare i rifiuti che non può lasciare da altre parti. E quello che abbiamo fatto oggi con i ragazzi, il progetto Ci Sto, è quello di fare una pulizia non troppo approfondita, ma con i mezzi che abbiamo del Brenta e col tempo a disposizione abbiamo fatto il nostro piccolo, impegnandoci e speriamo che duri anche questo nostro operato di oggi nei prossimi mesi, soprattutto nell'estate, visto che il Brenta è molto frequentato in questo periodo. È fondamentale per me da parte di tutti, ma i ragazzi qua con cui abbiamo lavorato oggi sono ragazzi molto volenterosi e seri, diciamo, è lasciare Brenta pulito ognuno per conto nostro, ognuno può fare il suo e così il Brenta sicuramente sarà più pulito, senza bisogno di ricorrere a queste iniziative di pulizia generale o altro. E per me questa iniziativa del Parco Fiume Brenta è sicuramente importante. Ce l'abbiamo fatta in collaborazione con Città Far Fatica con questi ragazzi perché sono i primi che frequentano il Brenta e sono i primi che devono entrare con la mentalità giusta di mantenere questo luogo pulito. E questa iniziativa, se da prima aiuti i ragazzi a mantenere il luogo pulito, i ragazzi qua presenti, ma anche i loro amici quando saranno in Brenta con i ragazzi presenti oggi in questo progetto, ci sarà un passaparola, comunque ci sarà un modo diverso di vedere il Brenta perché tutti, se vedono un amico o un ragazzo tenerlo pulito, ogni persona è ispirata o comunque è portata a tenere pulito anche la sua zona. E quindi sicuramente questo progetto sarà molto utile non solo per i ragazzi che ci sono qua, ma anche per i loro coetanei e qualsiasi altro ragazzo che ne sentirà parlare o vedrà un ragazzo mettersi in gioco e pulire, tenere pulito il posto che sta vivendo.